È di qualche giorno fa la richiesta alla Giunta regionale di aprire un tavolo tecnico sulla questione pedemontana, una mozione firmata da Movimento 5 Stelle, PD e Libri Uguali. La risposta del governatore Luca Zaia non si è fatta attendere. I tavoli si fanno nelle commissioni consiliari in regione, se qualcuno delle proposte le fa e soprattutto i 5 Stelle che finalmente si sono dichiarati favorevoli alla pedemontana, adesso hanno anche un ministro alle infrastrutture con il quale noi abbiamo un ottimo rapporto, quindi se il ministro ha delle idee giuridiche che stanno in piedi le dirà, ma continuare con le aziende metropolitane decisamente no. Noi siamo per l'interesse pubblico e non a caso abbiamo messo come commissario il vice avvocato generale dello Stato, mantenendo costante il dialogo con ANAC, Corte dei Conti e Avvocatura dello Stato. La pedemontana, ha ribadito il governatore, noi l'abbiamo sbloccata, non è certo una mia invenzione visto che risale agli anni 90. È la più grande infrastruttura oggi in cantiere in Italia, 2 miliardi e 258 milioni di euro, ed è un'infrastruttura che l'abbiamo salvata, l'abbiamo rimessa dritta per quanto possibile, lavorando su contratti vecchi, coinvolgendo l'autorità nazionale anticorruzione, il dottor Cantone, presidente, l'Avvocatura dello Stato, la Corte dei Conti e ho nominato dal 1 gennaio 2017 commissario il vice avvocato generale dello Stato, l'avvocato Marco Corsini. Se questo ancora non basta, dice Zaia, ci dicono che cosa dobbiamo fare. Poi l'annuncio, è iniziato il conto alla rovescia, l'apertura del primo tratto Marostica-Breganze sarà a novembre. Apriamo il primo tratto, sono a decine di chilometri e vi ricordo che la fine lavori prevista per la pedemontana è dicembre 2020.